Niente, non si trova un parcheggio, niente Vai piano, vai piano, non ti agitare sempre, vai piano Eccolo, eccolo, parcheggia, parcheggia Scusa, togli mi una curiosità, ma dov'è la festa? A Brindisi E qua sta scritto benvenuti a Pescara E questo è quello più vicino che ho trovato, lo devo fare Quanto sono belli i fuochi, eh? Sì, erano più belli quelli dell'anno scorso però, eh Hanno voluto spendere di meno in comune quest'anno Sono belli, dai E il sindaco si mette i soldi in tasca, capito? È normale, poi, ghiacciarli si sciolgono E il rinoceronte si sta estinguendo Tu li stai vedendo? No, li sto registrando, quando poi vado a casa me li vedo sul telefonino Eh, bravo, quest'anno quando danno i premi Nobel Lascia il telefono libero, capo che se li catechiamo Ueva, tu non ti muovere da là, non ti perdere, niente Signora, sai che cosa succede se do un colpo di mattello a un piatto? No Si rompe, signora Ah, hai visto? Ehi, inoscenziato E sai che cosa succede se butto un piatto al quarto piano? No Si rompe Stai vedendo, no? Questo non succede invece con i miei piatti 280 euro, li prende? Lo compriamo? Ma noi con i piatti mangiamo, perché le devo dare la martellata? Lo devo buttare dal sesto piano, ma neanche le bucate Come lo facciamo il panino, bello? Me ne fai uno senza mollica e senza glutine A questo punto prenditi un naulin, no? E' più buono E a me fai un vrustel, una porchetta e la salsiccia E mettimi pure il glutine suo Quanto è? Pago per i bambini Davi 110 euro tutto Sangu E' un bel festa, no? Ho capito, è una festa patronale E dimmi che lo compriano tu qua Ma? E lo sapevo io Quella mo sola si perde Ma? Ma? Tutto a posto? Non sto capendo un cacchio Mi gira la testa Fanno con la vuole la festa Mi gira la testa